Ciao a tutti, benvenuti. Siamo qui alla Casa Semi di Luce riuniti oggi lunedì 5 giugno, come sempre per la riunione del Vangelo della settimana. Abbiamo questa abitudine bellissima di trovarci per parlare sul Vangelo e tutte le necessità che abbiamo di capire questo insegnamento di Gesù, no? Quindi benvenuti tutti. Ciao Guido. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao, siamo tutti qua. Dopo ci giro per vedere, devo trovare un modo di fare che la camera continui qua o computer e che riusciamo a vedere tutti che ci sono. Grazie, benvenuti. Iniziamo il nostro Vangelo con una preghiera, chiedendo a nostro Signore Gesù Cristo ancora tanta protezione, tanta pazienza, tanto amore, che possa guidarci in questa nostra esistenza, perché abbiamo tanto bisogno della spiritualità amica, che loro possano guidarci, i nostri angeli guardiani, spiriti protettori, possano essere con noi, possano servirsi di ognuno di noi come mentore e ausiliatore dei nostri fratelli che non hanno ancora la consapevolezza che abbiamo noi. Che possiamo, Signor Gesù, contare con l'aiuto di questi benevoli spiriti che sono sempre, sempre attorno a noi. Che possiamo noi avere la capacità di vederli, di sentirli e di lasciare che loro lavorino tramite noi per il nostro bene e di tanti che sono attorno a noi. Grazie a Gesù per questa casa. Grazie per questo momento, grazie per ognuno di noi, incarnati e tanti disincarnati che sono presenti in questa riunione. Grazie Gesù, così sia. Ok, andiamo al nostro Vangelo, siamo capitolo 3. Ci sono molte dimore nella casa del Padre mio. Con relazione a questo, ci sono molte dimore nella casa del Padre mio. Io vorrei che voi riuscite a leggere il capitolo completo nuovamente, che riuscite a leggere gli esilati di Capella, che accompagnate o studio di giovedì dove parliamo sulle civilizzazioni, come, da dove siamo venuti, come siamo finiti qua. E oggi una cosa interessantissima che non accade a caso. Guido e tutti voi che siete qua, conoscete questo libro? No. I viandanti delle stelle. Chi ha scritto? Marco Marsilli. No. Ok, nulla accade nella mia vita a caso, no? Come una di nessuno di noi. Siamo no studio del Vangelo parlando sulle altre civilizzazioni. Sto preparando una conferenza per parlare su questo, no? Attualizzando la conferenza che già ho a casa degli anni 2015, 16, 17 fino ad oggi. E questo libro, Viandante dalle Stelle, era a casa di un'amica. Guardo davanti al mio letto un scaffale di libro. Quando vado diretto così ho preso questo libro. Ho iniziato a leggere e non sono riuscita a smettere. Questo libro ci parla Emmanuel, ci parla Chico, e è esattamente quello che diceva sia Chico che Divaldo, che diversi spiriti giovani che hanno iniziato a reincarnare da 1980, questi spiriti che si sono reincarnati in diversi punti del pianeta Terra, perché? Per divulgare il messaggio.
Emmanuel e Chico non lavoravano solo in Brasile, ma lavorano ancora dappertutto. E quindi questo ragazzo ha vissuto diverse esperienze extraterrestri, ossia è stato portato in diverse altre galassie, in diversi altri pianeti, per venire a raccontarci esattamente cosa lui ha visto e trovato nell'aldilà. E una di queste esperienze che mi ha colpito tantissimo, perché lui ha iniziato a ricevere e fare questo viaggio in 2009. In 2019, periodo della transizione planetaria, lui ha scritto questo libro. E tutto che c'è qua dentro non è ancora finito. Posso dire fino a dove ho letto, veramente mi ha colpito, perché leggendo in voce alta, mentre viaggiavo in macchina con Mario ha detto, ma Emmanuel è fantastico, Chico veramente, ho detto, non è Emmanuel, non è Chico, è giù italiano. Ma no, non è possibile. Queste sono parole di Emmanuel. Ho detto sì, quindi andiamo a vedere lo storico e la identificazione. Lui non chiama Emmanuel né Chico, ma non importa il nome. Gli insegnamenti sono gli stessi e ciò che lui ritratta a noi è com'è un mondo di rigenerazione. L'hai potuto capire perché conoscendo lo spiritismo, giusto? Esatto, conoscendo l'opera di Chico, conoscendo tutti i suoi insegnamenti e dopo quello che ha detto Divaldo, che questi spiriti si sono reincarnati ovunque, che sono assistiti dagli stessi spiriti ovunque con altri nomi. Quindi lì dottor Bezerra lavora nella Chiesa Cattolica, dottor Bezerra lavora nel centro spiritista, dottor Bezerra lavora ovunque. Non lavorano solo in un unico posto. E conoscendo l'opera, come ha detto Kardec, riesce a individuare chi è veramente quegli spiriti che parla, che lavora, come abbiamo studiato nel libro di Kardec, no? Della identificazione. Quindi vi consiglio veramente di leggere, perché quello che stiamo studiando noi è bellissimo. Del 1980, perché non mi vengono? Vengono da Alcione, un pianeta chiamato Alcione. È un pianeta più evoluto. Divaldo ha una conferenza dove lui parla di questi pianeti Alcione, che gli spiriti di Alcione, che sono spiriti di alta elevatezza morale, stanno reincarnando già da 1980 sulla Terra per aiutare in questo processo di transizione. E o interessante è che lui, quando parla di questo pianeta, che è un pianeta già regenerato, che ha dato o nome di Tau, parla sulla energia, come è o comprare e vendere, non è come conosciamo noi, non esiste la malattia, non esiste la povertà, e lui ha stupito questo ragazzo. Sì, hanno la forma di luci, ma sì, è come... Avete visto quelli video di Castel Gandolfo, quando è arrivato la nave e gli spiriti che sono materializzati per il Papa? Cosa accade? Sono palle di luci che mano a mano si approssimano dalla Terra, loro si fanno la forma, hanno una forma. Ma io non racconterò di più perché vorrei che ognuno di voi riuscisse a leggere e che potessimo parlare su questo, che è dentro del nostro studio di oggi. Per questo sto parlando. Marco Marsilli, metterò nel gruppo. I viandanti delle stelle. Ok, siamo capitolo 3, differenti condizioni nella casa. Aspetta. 5, Ci sono molte dimore nella casa di mio padre, differenti condizioni dell'anima,
differenti categorie di mondi abitati, questo è fantastico, differenti categorie di mondi abitati. Givaldo Franco ha una conferenza sui reincarnati, parlando su questi spiriti che vengono di auzioni per reincarnare sulla Terra. E è molto interessante. Destinazione della Terra, causa delle miserie umane, istruzione degli spiriti, mondi superiori e mondi inferiori. Siamo istruzione degli spiriti, mondi superiori e mondi inferiori. No, nella mia ignoranza, ma allora qui sarebbe già, queste dimore sarebbero già l'aldilà. Cioè, Cosa? le dimore sarebbe già... Dimora. Quindi non è l'aldilà classico che è tipo paradiso. Cielo, inferno e paradiso, no? C'è tutta un'altra... L'aldilà, anche quelli che dicono che vanno dall'altra parte, che sognano o che hanno avuto un incidente, non è quel tipo di aldilà, è un'altra cosa. Sì, bravissimo, bravissimo. Ci sono molte dimore nella casa del Padre mio. Questo ha detto Gesù. E perché? Cos'è questo titolo? O creatore di questo universo. Chiamiamo Dio, Allah, Oshallah, Buddha, Krishna. Non interessa come lo conosciamo. L'importante non è il nome che diamo a questa creazione, ma alla creazione in sé che esiste. Come possiamo dire dimora? Ci sono il pianeta Terra, già sappiamo che noi siamo il più piccolo pianeta di tutta la galassia, di tutto l'universo. Quindi cosa vuol dire? Che se in questo momento siamo riconosciuti come una poverina in mezzo a tutto questo universo, perché il creatore avrebbe creato tante dimore, un costruttore, per abitare una casa? Come può costruire un condominio e abitare solo una casa? Quanti condomini ci sono nella Terra? Ogni condominio ha un gestore e ogni casa sono abitate, no? Ma non vuole dire che faccio un condominio e metto una casa sola abitata. Che senso ha? Perdita di spazio e di tempo. E come nulla nell'universo si perde, tutto è in movimento, dimora sono le altre residenze degli spiriti. Ottima pergunta. Ottima domanda. Giustamente perché? Perché ci sono altri abitanti e tantissimi sono gli abitanti, gente, tantissimi. Differenti mondi abitati. Destinazione. Istruzione degli spiriti. Guido, riesci a sentire bene? Benissimo, sì, sì, perfetto. Ok. La qualificazione dei mondi inferiori e dei mondi superiori. Gaetano, leggi tu per favore. Degli spiriti, mondi superiori e mondi inferiori. La qualificazione dei mondi inferiori e dei mondi superiori è più relativa che assoluta. Un mondo inferiore o superiore in rapporto a quello che si trova più in basso o più in alto nella scala. Un mondo è inferiore o superiore in rapporto a quello che si trova più in basso o più in alto nella scala progressiva. Presa la Terra come termine di paragone, ci si può fare un'idea dello stato di un mondo inferiore, supponendo che gli uomini che lo abitano siano a livello delle razze selvagge o delle nazioni barbare, come ancora se ne trovano sulla Terra, e che sono residui dello stato primitivo. Tra i mondi più arretrati, gli esseri che li abitano sono in qualche modo rozzi. Il loro aspetto è umano, ma senza bellezza. Gli istinti non sono temperati da nessun sentimento di dolcezza o di benevolenza, né dalla nozione di giusto o di ingiusto. La forza bruta è la sola legge. Senza industrie, senza invenzioni, essi impiegano la loro vita nella ricerca del puro sostentamento.
Ciononostante, Dio non abbandona nessuna delle sue creature. In fondo al buio dell'intelligenza giace, latente, più o meno sviluppata, la vaga intuizione di un essere supremo. Questo istinto è ciò che rende gli uni superiori agli altri e prepara lo sbocciare di una vita più completa, perché essi non sono assolutamente degli esseri corrotti, ma dei bambini che crescono. Tra questi gradi inferiori e quelli più elevati ci sono innumerevoli livelli, e fra gli spiriti puri, materializzati e risplendenti di gloria, è arduo riconoscere quelli che hanno animato questi esseri primitivi, esattamente come in un uomo adulto è arduo riconoscere l'embrione. Bello, no? Bellissimo questo modo di scrivere, di parlare, è veramente molto lucido. Chi può parlare? Qua spiega esattamente quello che si dice negli studi, che ci sono diverse categorie di mondi in base all'evoluzione di chi ci abita. Quindi sappiamo che la Terra è tra i primi mondi, e qua ti fa proprio bene il paragone, perché nei mondi ancora inferiori gli esseri sono ancora più primitivi, quindi hanno proprio poca moralità, ma hanno più lo spirito di sopravvivenza, quindi non hanno ancora questa moralità che si sta sviluppando. E una cosa che però mi è piaciuta è che comunque tutti hanno la vaga intuizione di un essere supremo. Questa è la scintilla divina che ognuno di noi, ogni essere ha dentro. E questo ti dà molta serenità, molta tranquillità, e credo sia una cosa che dovremmo proprio vedere nel nostro prossimo. Cioè, sono dei bambini che stanno crescendo, come siamo stati noi. Siamo stati noi bambini, e piano piano, con la nostra vita, con le nostre esperienze, con le nostre prove e soprattutto con le nostre difficoltà, stiamo crescendo, no? E continuiamo a crescere. Perfetto, bellissimo. Vediamo il messaggio che è stato lanciato nel 1976, mi sembra, da Arecibo, nello spazio. Era stato, no, la sonda Voyager. Sulla sonda Voyager è stata... La sonda Voyager. Voyager è stata una delle, su tutte le sonde Voyager, che oramai sono ai confini del Sistema Solare, era stata apposta una targa con un disco in oro, nella quale c'erano raffigurati suoni della Terra, tante cose, e poi dei disegni, poi c'erano delle palline così, e c'era una pallina che vedevi che c'era proprio la righina, come fanno i bambini, sul foglio così, con la freccina che dice qui abitiamo noi, no? Ah sì, ce l'abbiamo quella foto. Ecco, Sì, allora, sì, qui abitiamo noi. Allora, quello che c'è nel concetto è quello della frequenza dell'idrogeno, che è universale. Ma gli altri sono tutti simboli nostri. Cioè, noi siamo convinti che quello che noi conosciamo sia facilmente leggibile da chi viene fuori. Anche se sono delle intelligenze evolute, cioè io personalmente l'ho trovato estremamente infantile, perché è stato Drake, un altro scienziato, a farlo, carino, ma infantile. Infantile perché? Perché abbiamo dimostrato cosa sappiamo di cosa c'è fuori. Tolta la frequenza dell'idrogeno, non siamo in grado di comunicare con esseri di altri mondi. Loro sì, ma noi, quella è una dimostrazione. Difatti negli anni è emerso fuori che questa raffigurazione qui è infantile. Ma non è una critica, Sì, è un'osservazione. Quindi noi siamo a questo livello, come dice, rispetto agli altri mondi. È carino, Siamo i bambini, loro sono a tutto tempo, tutte le volte che la spiritualità si riferisce, no, a questo mondo superiore, loro dicono nostri fratelli più vecchi, perché loro sono nostri fratelli più vecchi, loro hanno già più esperienza, hanno vissuto già quello che stiamo vivendo noi.
hanno vissuto, hanno iniziato come noi abbiamo iniziato, dall'atomo all'arcangelo. Per questo che dice qua, no? Che è difficile cercare di vedere in noi quella creatura estremamente primitiva che eravamo in una epoca. Abbiamo ancora un po' di questa indole, no? Primitiva, ma in realtà abbiamo autocontrollo, possiamo controllarsi in questa faccenda, cosa che tanti ancora, con istinto, come ha detto Concetta, di sopravvivenza, non riescono a fare. Sappiamo già distinguere da quello che bene o male, per non dire, da quello che è primitivo a quello che è più evoluto. Almeno quello sappiamo. Che invece il primitivo non sa cos'è No, più evoluto. primitivo non sa, il primitivo vive per l'istinto della sopravvivenza. No. Esatto, noi siamo a metà. Siamo a metà e è interessantissimo ogni volta che noi uniamo questo mondo superiore con un mondo inferiore in questa lettura che facciamo, riusciamo a capire che loro dicono chiaramente che gli scienziati della Terra devono proprio cambiare l'atteggiamento verso la filosofia e la religione. Non la religione come conosciamo ancora oggi, che è sbagliata, ma lo concetto di religare tutto, perché questo collegamento, filosofia, religione e scienza, devono andare insieme. Gli scienziati, ogni volta che cercano di provare ciò che a inesistenza di ciò che è esistente, loro diventano più ignoranti. Ao invés di loro fermarsi come un scienziato, sta andando controcorrente della umanità, perché la umanità sta riuscendo a capire determinati concetti. Se accade come che io vedo gli spiriti, che io lo so come funziona il mondo spirituale, e tu sei un scienziato e dici a me che questa cosa non esiste, io dico, o io sto impazzendo o tu non riesci ancora a alcanzare quello che è la verità. E quindi Giordano Bruno è stato bruciato per questo concetto, per dimostrare questo concetto della vita dopo la vita, no? Tanti altri scienziati, filosofi, tanti altri pensatori, come ha detto nello studio precedente abbiamo visto, che i pensatori avevano tempo per pensare, non erano filosofi. Filosofo è stata una determinazione, una denominazione che è venuta dopo, ok? Ma in realtà erano pensatori, perché? Perché avevano tempo di pensare, captare dell'universo i messaggi, avevano la mente aperta per capire, avevano tempo per studiare, per scrivere quello che recebevano come ispirazione dall'alto, cosa che tanti di noi, perché non hanno tanto come loro oggi? Perché? Perché abbiamo chiuso il canale della nostra conoscenza con il divino, con questo contatto con il mondo spirituale, con i mentori, con i scienziati del mondo spirituale veramente importanti, che ci intuivano e ci intuiscono ancora oggi, ma noi occupati con la incapacità di gestire questo pensiero, siamo occupati una tazza piena di caffè, non ci sta più caffè, devo svuotare per mettere altri. E se io non svuoto quella tazza per mettere nuovo conoscimento, io sono piena di conoscenza e conoscimento che non mi serve a nulla. TikTok, Facebook, occupazione, la internet, la rete sociale ci ha portato a stringere il mondo, ma per coloro che non sanno usare, ci ha allontanato dalla lettura vera. Abbiamo perso la concentrazione, la capacità di concentrarsi in un libro perché abbiamo abituato il cervello. I giovani, sta accadendo molto questo, i giovani non riescono più a prendere un libro
per leggere. Perché? Perché o pensiero frammentato non riesce a avere un pensamento continuo. Vedo delle persone che prendono il dito lì, la velocità del TikTok, delle informazioni, sono tante che ci accelerano. Tutte le informazioni che arrivano a noi parlano di tutti gli argomenti, ma nessuno sa approfondire un determinato argomento. Quando fai ricerca, perché quando fai ricerca è come avere una Ferrari, anzi di più, un disco volante, perché tu arrivi ad avere le informazioni che ti servono a filtrarle cronologicamente e cose che diversamente ci volevano mesi, però c'è il rovescio della medaglia. Esatto, c'è il rovescio della medaglia. Le informazioni stanno, ma io non ho la capacità di andare a cercare a fondo se quello è vero. Ah, ma perché stai dicendo questo? Ah, perché ho sentito fulano dire. Ma no, a partir do momento che io crio in me la capacità di andare a cercare, io mi approfondisco in quell'argomento e riesco proprio a fare in me come si dice, una impronta di un conoscimento. Mi viene in mente una ragazza, un insegnante che ha bocciato una ragazza che aveva una tesi sui leopardi, dove ha fatto tutto tramite internet. E non è sulla ricerca, ma è la pochezza, cioè anche le parole che ha messo, è stata bocciata perché l'insegnante ha detto non è stata in grado, nella sua, tra virgolette, velocità e ignoranza, di non capire bene cosa doveva scrivere sulle parti, ma anche le parole messe, ed è stata bocciata, è andata sui giornali questa cosa. Mi ha colpito, infatti sono dovuto leggere. Sì, è vero, perché? Perché stiamo perdendo la capacità di ragionare. Io ho una nipote su 4, ora ho finito di leggere il libro, perché faceva tessera sui trimelli, e così va a ritirare qualche libro. Adora leggere, mi rispecchia tantissimo, è l'unica. Io incentivo tanto la lettura. Ero in comunione, c'erano 3 bambini dai 6 a 8 anni che giocavano ancora, compresa la mia piccolina, perché con me non voglio che abbia il cellulare. Ma altri bambini erano tutti a tavola col cellulare, non hanno mai, anche mentre mangiavano, vedevi proprio che cioè secondo me non sentivano neanche il gusto di quello che mangiavano. Mi ha fatto impressione. Infatti la mia nipotina che ha fatto la comunione mi ha detto mi dispiace perché hai visto che c'erano dei bambini che non hanno voluto neanche giocare perché avevano il cellulare. Esatto. Ma l'errore non hanno più. Ma l'errore in questa situazione che stai raccontando, che è terribile, di chi è? Sono i genitori. Siamo a una festa, andiamo a un battesimo, andiamo a una comunione, andiamo sì onde sia, telefono è a casa. Quando tornate a casa prendete il telefono. Ma questo non accade oggi, ok? Ma questo cosa vuole dire? Che stiamo perdendo la capacità di ragionamento, perché sei abituato a leggere su internet o non approfondisci, quando ha bisogno di fare un lavoro vai là, copia e incolla, e non è neanche parole tue. Attenti a cosa, perché tanti lasciano passare. Il fatto che fanno anche l'indispensabile, dire ripassa, oppure, non lo so, i miei ho massacrati. Abbiamo delle ottime biblioteche. Sì. Io ho lavorato, anzi ho fatto volontariato. La prima volta che ho fatto volontariato mi è stato chiesto dal preside dell'IPI di occuparmi della biblioteca nuova che c'era lì. Ho lavorato 1 anno e mezzo di dentro, andavo un sabato al mese al mattino, c'erano 16.000 volumi. Per me era un periglio. Ho visto e ho messo posta, venivano i docenti che li formavo su quello che era il lavoro lì dentro, dei libri, che cosa c'era. Ho fatto 2 pubblicazioni, però poi dopo è andato tutto.
Adesso tutto quel lavoro lì non se ne occupa più nessuno. Non c'è più la biblioteca. C'è, ma non è più interessante. Ah. E non c'è neanche più sul sito tutto il lavoro che avevo fatto, hanno proprio cancellato tutto. Pazienza, passano i tempi, però questa è una dimostrazione. Questa è una dimostrazione di che la lettura, le persone stanno viziando a leggere con le notizie in lettura frammentata. Questo ho ascoltato di una psichiatra e di una psicologa, la lettura frammentata, che non riusciamo più a avere un pensiero continuo. Tanto che per i ragazzi si chiede un determinato argomento di fare un riassunto della loro giornata, loro non ci riescono, non sanno, non riescono ad avere parola per riassumere la loro giornata. E quello è gravissimo. E adesso stiamo incentivando i ragazzi, arrivano a casa, raccontami la tua giornata. Perché avevano difficoltà, è stata bene. Come? Perché, gente, questo è grave. Noi dobbiamo creare memorie nel nostro cervello, memorie che in un momento di difficoltà sono quelle che ci fanno avere la voglia di vivere. E perché questo è stato un dibattito sul suicidio, la quantità di suicidio che sta accadendo e che sta per accadere, è giustamente questo pensiero frammentato, o non creare memoria in questi ragazzi, in questi giovani, in questi adulti. Cosa accade? Quando io ho una difficoltà e vado a cercare me stesso, non trovo nulla, perché non ho vissuto il momento quando questo momento accadeva. Io sono qui con voi, sono al telefonino. Non sto creando a memoria di questo momento. Io non sono né dove quella persona del telefono e né qui con voi. Questa incapacità di creare memoria causerà tanti disagi nella vita dell'essere umano. Perché le memorie sono quelle che quando io sono triste, sono per qualche motivo non mi trovo bene, io vado a cercare nelle mie memorie momenti belli, dove ho vissuto, dove ero contenta, dove ridevo, dove avevo. Queste memorie abbiamo necessità. Le parole del Papa, mi ricordo, anni fa, ha detto una cosa bellissima. Il computer è uno strumento fantastico, bisogna solo saperlo usare. Mi ricordo ancora. Una partita, quando ti serve lo usi, quando non ti serve. Esatto. Ok, qualcun altro fa quelli gradi inferiori, quelli più elevati, ci sono i numerosi livelli. Questo noi già sappiamo, che fra noi e come si dice, il nostro là, esistono diversi altri mondi paralleli, no? Attorno a noi. E quindi questa suddivisione è fatta d'accordo con il livello dei nostri pensieri. Quello che stiamo studiando in cielo e inferno. Cielo e inferno sono livelli di energia che abbiamo dentro di noi. Non è un spazio fisico, scusate, ma sì un posto che creiamo noi con la nostra mente. E lì troveremo altre persone? Sì, perché? Perché gli stessi pensieri di altri creano o invisibile di un spazio reale che in realtà è la fantasia. Così non è la strada, un'altra cosa, non è la strada questo che dici tu. No, sono esattamente località attorno al nostro mondo e dentro il nostro livello di mondo, dove le persone con l'energia a quale mettono fuori, emettono, vanno a finire in creare questi spazi. Ha una dimensione personale. Una dimensione personale. Che diventa collettiva perché tanti hanno, noi siamo legati per affinità. Noi siamo oggi qua perché abbiamo delle affinità, se no non saremo qua. E quindi ognuno crea lo spazio a quale si immanta energeticamente. Ok?
È come in questi mentori, no? Nel libro che dice: noi ci svegliamo veramente quando andiamo a dormire. La vera svegliarsi è quando andiamo a dormire. E quando noi accordiamo una materia è quando noi andiamo a dormire. Perché? Perché lì abbiamo tutto un velo che ci copre della vera realtà, perché la realtà non è questa. Questa è una realtà dimensionale solo per spazio-tempo adesso. E questo è bellissimo. Ok, 9. Chi legge per favore? Leggi tu. Nei mondi giunti a un grado superiore, le condizioni di vita morale e materiale sono tutt'altra cosa da quelle della terra. L'apparenza corporea è sempre, come ovunque, quella umana, ma più bella, perfezionata e soprattutto purificata. Il corpo non ha niente della materialità terrena e non è di conseguenza soggetto a necessità, malattie e deterioramenti generati dal predominio della materia. I sensi, più o meno affinati, hanno delle percezioni che in questo mondo vengono soffocate dalla rozzezza degli organi. La leggerezza specifica dei corpi rende gli spostamenti rapidi e facili. Anziché trascinarsi penosamente al suolo, il corpo scivola, per così dire, sulla superficie o fluttua nell'atmosfera senza altro sforzo che quello della volontà, allo stesso modo in cui si rappresentano gli angeli o in cui gli antichi si raffiguravano i mani nei campi elisi. Gli uomini conservano a loro piacimento i tratti somatici delle loro migrazioni passate e appaiono ai loro amici come erano stati da loro conosciuti, ma illuminati da una luce divina, trasfigurati dalle sensazioni interiori che sono sempre elevate. Anziché volti spenti, devastati dalle sofferenze e dalle passioni, l'intelligenza e la vita irradiano quello splendore che i pittori hanno tradotto nel disco luminoso o aureola dei santi. Quel poco di resistenza che la materia presenta per gli spiriti già molto avanzati rende lo sviluppo dei corpi rapido e l'infanzia breve o quasi nulla. La vita, esente da preoccupazioni e angosce, è relativamente molto più lunga di quella sulla Terra. In linea di massima, la longevità è proporzionata al grado di avanzamento dei mondi. La morte non ha niente degli orrori della decomposizione e, lungi dall'essere motivo di terrore, essa è considerata come una felice trasformazione, perché là il dubbio sull'avvenire non esiste. Durante la vita, l'anima, non essendo assolutamente racchiusa in una materia compatta, splende e gioisce di una lucidità che la pone in uno stato di quasi permanente emancipazione e permette la libera trasmissione del pensiero. Com'è? Wow, bellissimo! Quando leggerete questi libri qua, sono le stesse parole di lì, nel senso, spiegando cos'è che dice lì, no? Quando ci confrontiamo con le possibilità tecniche dei popoli stellari, siamo di fronte a una realtà che esula dal nostro bagaglio conoscitivo, una realtà lontanissima anche dalla nostra più accesa fantasia fantascientifica, come dice il mentore. È perciò necessario uno sforzo di umiltà per accettare che i nostri parametri scientifici e la nostra concezione della realtà sono strumenti poveri, inadeguati, primitivi e perfino ridicoli dinanzi alla imponderabile capacità delle super civiltà che ci visitano fin dall'alba del tempo.
Dobbiamo necessariamente renderci conto che noi non siamo in grado di concepire il loro livello di evoluzione. Dobbiamo levigare gli spigoli del nostro orgoglio per accogliere gli insegnamenti di questi fratelli maggiori, che questi insegnamenti fratelli maggiori ci offrono, e confidare nel fatto che essi sanno come, dove, quando, quanto e perché farci pervenire determinate conoscenze. Il loro aiuto nei nostri riguardi comincia anche da qui. Il primo dono che ci portano è l'occasione della umiltà. Mettiamo da parte la nostra velleità di catalogare sempre tutto secondo i nostri miseri parametri. Se per un attimo smettessimo di blatterare supposizioni, se ci mettessimo un poco in ascolto, allora forse riusciremo a cogliere le incredibili opportunità di crescita che loro ci regalano senza chiedere nulla in cambio. Fantastico. Io leggendo questo qua, forse riusciremo a recepire il farmaco che essi, tramite i medium, innestano nel nostro tessuto sociale, la terapia della informazione, la potente medicina dell'eterna verità. L'eterna giovinezza. Veramente, no pianeta Saturno, abbiamo visto, no? Loro vivono fino a 500, quer dizer, 800 anni. Quando noi qua diciamo 80 anni è un bambino recém-nato. E quindi quanto più evoluto il pianeta, più l'età va a lungo. Ma perché dobbiamo capire questo? Per avere e vivere con gioia un mondo di prove e espiazione, sapendo che dopo qua possiamo continuare la scala evolutiva, anche se noi non arriveremo presto a andare a un mondo felice, con la nostra capacità di, ancora vivendo sulla terra, di staccarsi di quello che è male, malsano a noi, e cercare la nostra porzione spirituale, avremo e abbiamo la capacità di contattare, di vedere questi spiriti, di andare a visitare questi mondi. Non è una cosa fuori di capacità. Possiamo sì, ma non tramite mezzi volanti. Andremo proprio come è andato questo ragazzo, come è stato invitato come Luis Sergio a visitare diversi altri mondi, con André Luiz, con Umberto de Campos, che è andato dappertutto per scrivere a noi. Quindi siamo noi che dobbiamo meritare la capacità di andare lì e non dobbiamo cercare, come ha detto lui, di canalizzare questo mondo o canalizzare questa necessità di andare, no? Perché? Perché possiamo farci dei mali, possiamo aprire dei canali dove invece di andare al mondo di questi spiriti superiori possiamo essere preda facile di spiriti che ci portano alle direzioni diverse. Cosa non bisogna fare? Non ho capito perché. Tante persone vanno a ricerca di canalizzare, di fare contatto, altri attraverso le bevande, attraverso l'acqua, attraverso diversi tipi di situazioni. Ah no, io voglio contattare, no, sono loro che contattano noi attraverso la purificazione del nostro proprio spirito. Perché il contatto non è di sotto sopra, il contatto è di sopra sopra. Mia nonna diceva, non dimenticare mai, il telefono suona di sopra sotto, non di sotto sopra.
non devi tu stare a chiamare, devi fare in modo che tu spiritualmente loro vengano a contattarti, perché quando tu, come dici, no? Non aspettare le fiori, né? Che qualcuno ci porti i fiori, piantate le vostre fiori, perché quando io pianto le fiore, le farfalle vengono. Sono io che apro il mio campo energetico, facendo bene, essendo bene, facendo le cose per bene. Loro fanno cosa? Vengono a contattarmi. Quando io sono in preghiera, cosa accade con il mondo spirituale? Guarda che c'è qualcuno lì, nell'altro lato della via, che ha bisogno di aiuto. Guardiamo cosa c'è attorno, più vicino, come soccorso immediato che possa andare lì. Aí guardano, vedono un punto di luce di qualcuno che prega. Dice lì, chiediamo aiuto lì. Vanno lì e fanno con che quella persona vada fuori a portare la immondizia, che quella persona vada in macchina perché ha dimenticato qualcosa e trovi la necessità davanti per aiutare. Sono loro che cercano noi. Ok? Noi abbiamo fatto, quando abbiamo fatto esplodere la bomba atomica, abbiamo mosso tanta di quell'energia nell'invisibile che non ce ne rendiamo neanche conto. Grazie. Che non ce ne rendiamo neanche conto. E infatti da quel periodo hanno cominciato a aumentare gli avvistamenti sulla Terra e la presenza anche sopra proprio centrali nucleari di oggetti volanti. C'è proprio tutta una documentazione fotografica, eccetera, non sono storie. E proprio, quindi lo stesso è energia che noi abbiamo mosso, abbiamo trasformato, abbiamo creato un campo energetico non tanto bello facendo quelle cose lì. Lo stesso è la preghiera, cioè noi creiamo un campo energetico di differente intensità e intenzione. È per quello che loro arrivano, però arrivano, dipende chi arriva. È la legge d'attrazione. Sì, sì, sì. Il dettaglio, quello che hai detto tu, dopo l'esplosione della prima bomba atomica sulla Terra, no? Sì, sì. L'esplosione, la spiritualità degli altri pianeti, i capi degli altri pianeti sono venuti sulla Terra. Chico Xavier ha parlato delle 2 riunioni intergalassie che ha avuto sulla Terra. E questo libro racconta, così come Chico racconta, degli incontri di tutti loro, perché loro si sono materializzati, sono venuti. Quindi le autorità dei governi russo, governo americano, il Vaticano è stato invitato a questa riunione. Queste parole di Chico. Quindi tanti altri che sono stati i cinesi, i giapponesi, quindi capo del Giappone, sono venuti tutti a questa riunione dove loro si sono materializzati e si sono presentati chi erano loro. Quindi, e lei era testimone. So che c'era scritto, io ho dei giornali a casa del 1950 che parlano di questo. Esatto. E poi sono spariti. Esatto, e la discussione più grande oggi da queste persone che sanno di questa realtà, che principalmente ci sono dei militari canadesi, sono militari canadesi che ho letto le interviste, ho visto l'intervista del politico tedesco, dove ho messo nel gruppo l'intervista di lui, dove lui no Senato ha detto che è un assurdo nascondere dall'umanità questo che sta per accadere. Perché? Perché loro arriveranno sulla Terra, scenderanno nei dischi volanti, appariranno davanti a noi e tanti moriranno di panico e pavore, perché non sono stati preparati. Questo è quello che loro sono contro e hanno detto che queste notizie già avrebbe dovuto essere date per l'umanità, di questo contatto che già esiste da tanti anni. Per questo capitolo ci sono molte dimore nella casa di mio padre. È un tema molto importante
e muito abrangente. Sì, esatto, esatto, è fantastico. Scusate, ma questi qua che arrivano cosa vengono a fare? Vengono a aiutare noi nella trasformazione della Terra, perché la Terra subirà una trasformazione a livello energetico e tutto cambierà del modo come conosciamo noi. E abbiamo bisogno, tanti di loro già sono reincarnati fra noi. Tanti sono reincarnati, tantissimo. Noi non ci rendiamo conto della quantità di spiriti. E guardate fra i giovani che sono nei punti strategici dell'umanità quando vedete delle interviste. Nella parte della tecnologia della NASA, nella parte di matematica, nella parte della medicina, sono tanti giovani che danno interviste che dicono come mai questo è giovanissimo così? Adesso l'ultima intervista di un gruppo di giovani che parlavano su questi nuovi pianeti che si stanno sviluppando, le nuove scuole, nuovi pianeti che già stanno, la poeira cosmica, che loro hanno visto, hanno filmato, hanno studiato e stanno dicendo sono i nuova terra che stanno nascendo. Meno male che tanti giovani sono diversi, meno male che ci sono anche giovani che sono al contrario. Esatto, questi giovani che sono nei punti strategici che faranno questo salto di qualità nel pianeta, ovvio, devono essere in gestione importanti per fare questo salto di qualità della Terra. Ok, amici. Riguardo gli avvistamenti, se volete, ho sentito Gerardino in una conferenza ufologica spiritista che diceva, confermava, come dice lei, che verranno sempre di più a farsi vedere, a manifestarsi questi spiriti anche con navi proprio fisiche, non fatte in un determinato modo. Al momento ci sono già tipo 5 o 10.000 avvistamenti registrati, schedati dai piloti dell'aviazione civile. Riguardo quelli militari ce ne sono 30.000 avvistamenti schedati. Quindi dice che 30.000. Ce ne sono, esci dalla porta, guardane uno, sono tantissimi. Ma non ne fanno parola? Non sono stati schedati, ma adesso queste schede le stanno tirando fuori. Perché non possono più nascondere questo, si stanno preparando. Bene. Tanto come nascondere negli anni. Sì, ma ci nascondono tutto che è importante. Perché? Perché come è ben detto Chico, ben detto Emanuele, ben detto qua, la Terra sta... vi ricordate della storia del pesciolino rosso? Sì. Noi siamo quelli grassi, in un posto di fango, a litigare per mangiare, a litigare per un posto da dormire, una pozzanga piccolissima, e quel pesciolino che è andato e è venuto a dirti l'hanno cacciato via. Perché noi siamo quelli lì, hanno detto chiaramente che noi stiamo facendo fatica a accettare, gli abitanti della Terra stanno facendo fatica a accettare questi cambiamenti. Noi vogliamo continuare con la nostra zona di conforto pessima, di pessima qualità, ma non vogliamo cambiare. E poi lo studio è molto importante perché ho avuto la possibilità, ma io trovo che iniziando anche a studiare da qui ti apre tante porte, ma il primo in assoluto è proprio il cambiamento interiore, l'atteggiamento. Io mi sono trovata con una persona o con altre, tipo ieri ho visto una necessità dove ho chiesto collaborazione per dare un aiuto. Qualcuno si è avvicinato nel dirmi, vabbè, ma tu non sai che vita ha fatto e vive, non ci pensa mai, insomma, hanno cominciato a tirare fuori la parte negativa. Cosa che io dopo mi sono sorpresa, ho detto io non voglio commenti negativi, ho solo chiesto chi vuole collaborare per dare una mano, altrimenti farò io un pensiero
ma sto solo chiedendo quello, per giudicare no. E questa mattina ho ricevuto 5 messaggi da 5 persone dove hanno cambiato idea. E mi sono ritrovata a pensare, ma che bello che mi sarei trovata anch'io in un discorso simile, perché anch'io non ho ricevuto mai nulla, anzi, non mi pensa neanche questa persona. E lì ho riflettuto, mi viene da riflettere su questo, no? Il cambiamento anche dell'atteggiamento poi ti porta a tante altre aperture, che basta piccole cose, ma a livello anche mentale proprio di cambiare, perché siamo abituati magari a giudicare se quella persona, se una determinata persona magari non si fa vedere o non collabora in niente, ma anche solo regali, parlo. E mi ha fatto molto piacere vedere questa cosa allontanandomi, ecco. Bravissima, e anche perché non hai cercato di convincere a fare quello che stavi facendo tu. E alla fine loro hanno ragionato da se stessi. Infatti prima di parlare ho detto, qualsiasi cosa io voglio essere fuori dalla massa, cioè se io decido una cosa la faccio ugualmente. Ho voluto farmi forza con queste parole perché di solito quando si è insieme è facile, no? Seguire chi si sente un po' più forte. Invece mi sono tolta, mi preparo perché sapevo con chi potevo avere a che fare. E invece è stato bellissimo, questa mattina ho scritto questi messaggi, io ci sono, wow, 5. Bravissimo. Non vuoi essere da sola? Ho proprio seminato col pensiero, sai, di dire, io ci provo e andrà bene. Mi rimetto in bocca perché ha detto, prima di curare qualcuno, chiedi se è disposto a lasciare quello che l'ha fatto ammalare. E noi siamo così, noi non siamo disposti a lasciare quello che ci fa male. Esatto. Perché è difficile anche una malata. Prima Prima di guarire, ripeti per favore. Di lasciarti curare. No, prima di curare qualcuno. Prima di curare qualcuno. Disposto a lasciare quello che l'ha fatto. Chiedi se è disposto a lasciare quello che lo ha fatto amare. È proprio così. E la realtà è questa. Nessuno lascia. Sarà malato perché non lascia quello che l'ha fatto ammalare. E noi siamo così. Anche perché a volte non sa che cosa fa ammalare, nel senso che naturalmente è nascosto No, nel se stesso, e il problema è andarlo a trovare, perché la medicina arriva fino a un certo punto se riesce ad arrivare all'oggetto, se no diventa una cura fisica e basta. No, ma il medico può anche dirti, come a me mi dicesse, guarda che hai male ai polmoni perché fumi. Io devo essere disposto a lasciare il fumo, se no... Sì, quando è chiaro così, sì. Quando è chiaro, definitivamente, tanti non vogliono lasciare, sa che non può fumare. Ci sono persone all'ospedale che hanno un problema gravissimo, che ha detto che non dovevano fumare, quando si trovano da soli, che hanno l'opportunità di andare fuori, vanno a fumare. Quindi lì voglio dire... E comunque anche chi quando non è chiaro la persona, se si esaminasse, sa che cosa gli ha fatto male. Sì, è vero. Ma non vuole lasciarlo. Non esce da una situazione brutta che sa che gli sta facendo del male. Così facciamo noi, non usciamo da una brutta situazione. Facciamo Esatto. fatica a uscire da una situazione. È quello che dicono esattamente i nostri fratelli più grandi, che noi della terra facciamo fatica e non vogliamo crescere. So che volendo o non volendo saremo spinti a crescere. Saremo spinti o cresciamo o cambiamo per crescere, ma cresceremo lo stesso, anche se cambio pianeta. Io continuerò a evolvere in situazioni più complicate, più difficili, ma la mia evoluzione sarà sempre avanti. Non si fermerà mai. È stato un vero déjà vu adesso, quello che dicevi, che sai che non è un déjà vu, ma però hai detto una cosa in un momento nel quale ho detto, un déjà vu, proprio così. Proprio così. Quante volte, quanti déjà vu potevamo avere?
Quindi all'inizio io sono. Sì. Ok, amici. La prossima volta continuerò a fare una letturina ancora perché è interessante, dici. Devi sapere che nessuno, questo è uno spirito, una scienziata del mondo evoluto, parla con questo ragazzo prima che lui se ne vada a svegliarsi. Devi sapere che nessuno è infallibile. Essere infallibile non è compito di nessuno. Solo la grande legge è infallibile. Coloro che amministrano la legge, anche se infallibili nel risultato, sono imprevedibili nella propria libertà di scelta. Dobbiamo sempre ricordare che il solo e unico fallimento è uscire volontariamente dal flusso della legge, perché nella nostra volontà reside una scintilla della volontà creatrice. Perciò, quando usiamo deliberatamente dal flusso armonioso della legge, è come se stessimo costringendo Dio a sbagliare. Tanto è grande la vostra libertà che pensiamo fare sbagliare Dio. Ma colui che voi chiamate Dio non sbaglia mai. La sua legge interviene sempre per riportare l'equilibrio. E quando la legge interviene, può essere molto choccante. Cosa sta accadendo? Quando la legge interviene, può essere molto choccante. La umanità della Terra non sembra intenzionata a porre fine alla sua millenaria disobbedienza a Dio. È impressionante. Disobbediência tristemente famosa tra le genti degli altri mondi. Vedi che siamo conosciuti anche in altri mondi della nostra disobbedienza. Gente, per la disobbediência tristemente famosa fra le genti degli altri mondi. Per questo subirà l'intervento traumatico della grande legge, poiché la sofferenza sfianca l'arroganza e sotto la sfera del dolore l'uomo ricomincia a rispettare il suo creatore. Dalle vostre parti si dice a mali estremi rimedi. Per un attimo sul suo bel viso era sceso un velo di severa preoccupazione e io non potevo far altro che annuire mestamente. Desolato nei confronti di questa splendida e gentile esponente di una civiltà diversa dalla nostra, una civiltà che ha saputo incamminarsi sul sentiero dell'amore e della giustizia. Lei mi ha consolato. Sulla terra stanno nascendo molte anime evolute. La speranza è l'ultima a morire. Anche questo si dice dalle vostre parti. In quale anno è quel libro? 2019, già, periodo della transizione planetaria di Chico. Ok, amici, sono bellissime, no? Queste letture, questa chiarificazione del mondo spirituale a noi, bambini, sempre con difficoltà di crescere, di cambiare, ma ce la facciamo, ce la possiamo fare. Basta ricordarsi, come ha detto ben tu, di fare la mia parte, ognuno di noi, dobbiamo fare la nostra parte. Il collettivo si aggrega a ciò che è a nostra parte. Quelli che non vogliono aggregarsi perché non sono ancora preparati. Grazie. Grazie, Signor Gesù. Grazie agli spiriti protettori, angeli guardiani. Grazie, Signor, per questi spiriti di luce che sulla terra oggi sono presenti nella nostra vita a ogni istante
con gli insegnamenti, con la scrittura, con la intuizione. Signor Gesù, chiediamo il vostro ausilio per tutti coloro che in questo momento sono ancora con il velo della dimenticanza, con la benda sugli occhi, per la realtà spirituale. Che possiamo, Signor Gesù, riuscire a collaborare con questo mondo spirituale, perché possiamo anche noi crescere e aiutare tanti che sono attorno a noi. Grazie, Signor Gesù, così sia.